Il 5-6 aprile in Fiera ad Udine arriva la Fiera del Tempo Libero Alpe Adria, il salone del tempo libero, divertimento e outdoor. Viaggi, camper, campeggio, biciclette, accessori. Con lo stesso biglietto Mantra, la Fiera del Benessere, My Fantastic Pets e mongolfiere in volo vincolato. Fiera del Tempo Libero Alpe Adria, 5-6 aprile, Fiera di Udine. Riduzione su fieradeltempoliberoalpeadria.it. Lotta mai si arrende, Udine top anche nel basket, il cuore si accende, Civitale, grinta e passione, Volley, Thompson, svola, che emozione, l'agenda chiama, resta con noi, Friuli Sportivo, siamo eroi, risultati con l'azione, ogni giorno un'emozione. Se siamo con te. Anche di mercoledì 2 aprile siamo sempre qui presenti per la nuova puntata, ormai l'appuntamento quotidiano, no? Con l'agenda, il punto sullo sport friulano. Con me oggi c'è Jessy. Ciao Jessy, come stai? Ciao Ale, tutto bene? Un saluto a tutti. Abbiamo da parlare di un bel po' di robe, perché come sempre, nonostante siamo nel mezzo della settimana, le notizie non mancano gli approfondimenti su le squadre che seguiamo e ci sono tante cose carine, no? Di cui parlare, ne parleremo, però partiamo ovviamente dalla più importante, cioè dalle cose che interessano di più, quindi la nostra cara Amato Udinese, che ormai possiamo dire è già tempo di archiviare la sconfitta, la brutta sconfitta secondo me, anche se poi dopo ha lasciato un po' di rammarico, però ne abbiamo parlato anche a chiacchiere da bar, non si può approcciare in quel modo, quindi è giusto anche archiviare, ma ricordarla per darti forse quello stimolo extra nel fare la seconda trasferta consecutiva al Ferraris contro il Genoa di venerdì, quindi siamo già all'antivigilia. Domani Runic parlerà in conferenza, quindi a puntato di domani dell'agenda sarà approfondimento totale su Genoa Udinese, in particolar modo con le parole del tecnico tedesco, però oggi facciamo un piccolo passo ancora indietro, perché ovviamente non sappiamo ancora cosa dirà Runic in conferenza, ma abbiamo delle belle, delle brutte notizie così, no? Ovviamente il discorso che ci interessa di più, Jesse, è sempre quello, no? E bisogna capire se Toven ci sarà o no contro il Genoa, no? Perché è stato il grande assente del Verona, contro il Verona, è stato il grande assente contro l'Inter, e la sua assenza è inutile da dire, ma si sente, questo Udinese è Toven dipendente, no? Quindi adesso è un po' questo il grandissimo punto di domanda. Avremo Toven contro il Genoa? È una bella domanda alla quale ti rispondo dicendoti che forse è troppo presto per riavere a disposizione il francese. Probabilmente salterà ancora la partita contro il Genoa, potrebbe tornare, no, da quelle che sono le informazioni, contro il Milan settimana prossima, però credo che ecco, anche a Genova l'Udinese dovrà fare a meno del suo capitano. Sicuramente un'assenza pesante perché appunto effettivamente è un giocatore di quelli imprescindibili, di quelli a cui non puoi mai rinunciare per il tipo di apporto che riesce a darti in campo. Staremo a vedere questa volta Runic cosa deciderà di fare per sostituirlo. A Milano è partito senza seconde punte di fatto, no? Con Ekelenkamp messo dietro alle Lucca, spalle, no? alle Esperimento spalle iper fallito. Esatto, sì, un pesce un po' fuor d'acqua, no? In quel ruolo lì l'olandese. Probabilmente ci sarà spazio per Iker Bravo, probabilmente, no? Potrebbe essere lui il maggiore indiziato per fare da spalla a Lucca. Buoni 45 minuti da parte sua contro l'Inter, è entrato nel secondo tempo, non ha fatto cose eccezionali, ma comunque è riuscito a dare quantomeno un po' più di peso là davanti, dove di fatto nel primo tempo Lucca soffriva di solitudine. E quindi sì, un'assenza pesante, non sarà facile anche questa volta cercare di sostituirlo.
Sì, ben venga, io dico una cosa, ben venga la personalità, cioè nel senso, ne abbiamo parlato anche io e te proprio di questo argomento, è un argomento che sai che mi sta molto a cuore, no? È un po' Penso che sia la parola più gettonata della che uso di più settimana. in questo mese, no? Anche questa settimana personalità l'ho sentito tante volte. Esatto, quindi tu mi hai citato molto bene il nome, hai fatto molto bene a citare il nome di Iker Bravo, io ti cito anche Papundi, cioè sono ragazzi che in una gara contro il Genoa, con due squadre che ormai sono già salve e non hanno più nulla da chiedere al campionato, quindi si può giocare a viso aperto, si può sperimentare, vorrei vederli entrambi con un buon minutaggio, ecco. Non per forza devono essere titolari, ma almeno dar 30 minuti a entrambi, ma 30 minuti fatti bene, anche se Iker Bravo secondo me merita un po' di più di 30 minuti, cioè Iker Bravo potrebbe giocare anche 90, secondo me, contro il Genoa. Però sì, vediamo cosa succederà. È chiaro che ad oggi, se Jesse noi dovessimo dare un attimo delle percentuali, no? Per capire quanto manca a Toven, no? Per rientrare, adesso siamo su una percentuale molto, molto bassa, no? Un po' ridotta, no? Siamo attorno, parliamo di un 35%, 40%, Poco. ecco, rimango Poche- un po' poche bassino, siamo possibilità. attorno a queste percentuali prima di vederlo effettivamente poi, cioè la sua possibilità di vederlo titolare contro il Genoa, no? E quindi sai, è giusto anche cominciare a pensare alle possibili soluzioni, perché il tuo capitano, il tuo numero 10, il tuo giocatore imprescindibile, ha ancora un po' questo problema finito a plantare. Sì, come dicevi tu in precedenza, ormai siamo praticamente a ridosso della partita contro il Genoa, quindi più passa il tempo, più ovviamente le speranze di riavere il francese vengono meno e sono minori. Credo quindi che già in settimana, insomma, sicuramente Rooney avrà lavorato su soluzioni alternative e credo proprio che ci sarà spazio per Iker Bravo venerdì sera. E sarà un bel banco di prova per lui, perché come ti dicevo, non mi ricordo quando, a warm up forse, venerdì scorso, Probabile. è un giocatore che ancora non mi ha convinto al 100%. Voglio vederlo all'opera dal primo minuto contro una squadra come il Genoa, no? Che è una squadra che può essere alla nostra portata, per vedere effettivamente di che pasta è fatto, se riesce ad incidere positivamente. Quindi questo per quanto riguarda Iker Bravo. Per quanto riguarda Pafundi, credo che anche lui sia un giocatore che da qui in poi guadagnerà sempre più minuti. È entrato bene a Milano, battendo molto bene secondo me i calci piazzati, e anche questo può essere un fattore in una squadra come l'Udinese che ha tanti giocatori bravi, no, di testa e sulle Sì, palle inattive. sì, esatto, hai detto molto bene, potrebbe essere un'occasione, e perché no? Anche di, io la ributto lì, so che non è giusto secondo me troppo parlare di moduli, ma per ritornare a sto benedetto 4-4-2, perché dai, è inutile da dire, sembrano due squadre completamente diverse nel 3-5-2 e nel 4-4-2, anche proprio nel modo di disporsi in campo, ma non è una questione di stare sul campo, perché poi alla fine sappiamo nel calcio moderno i moduli sono molto più fluidi, no? Anche l'Udinese stessa, questo 4-4-2 che è un 4-2-2-2, che è un giocatori che vanno dentro, giocatori che escono, quindi non è un 4-4-2 vecchio stampo dove ognuno aveva quella sua fetta di terreno, stava lì e giocava, è una roba molto più dinamica, però è chiaro che dai quella cosa che ti è tanto poi servita e ti ha tanto aiutato nel fare il filotto di risultati e prestazioni, cioè l'imprevedibilità. Questa Udinese col 3-5-2 è prevedibile, questa Udinese col 4-4-2 con questi esterni mascherati è una squadra imprevedibile. Io col Genoa, siccome voglio sperimentare, vorrei continuare a sperimentare su questo filone qua, cioè sul filone dell'imprevedibilità, no? Perché ovviamente quando diventi imprevedibile riesci poi anche a sperimentare un po' di più, perché tanto l'avversario lo metti più in difficoltà. Quindi io spero si ritorni a un 4-4-2, ciò non toglie tutto quello che abbiamo detto prima, che è chiaro che è bravo anche nel 4-4-2 troverebbe spazio, eccetera, eccetera, però vorrei vedere qualcosa così, no? Qualcosa di più anche aggressivo, perché poi il Genoa è una squadra che gioca. Quindi perché chiudersi dietro e ripartire? Giochiamocela alla pari. Sì, sono d'accordo, alla fine è stato un po', no, la chiave di volta questo passare al 4-4-2. Le migliori prestazioni quest'anno effettivamente le abbiamo fatte con questo tipo di schieramento, come abbiamo sempre detto, molto atipico nell'interpretazione, con degli esterni che alla fine non sono degli esterni, ma sono dei centrocampisti che vengono dentro il campo. Penso che a Genoa ci siano i presupposti per riproporre questo tipo di schieramento, poi vedremo se anche insomma Rooney domani in conferenza stampa andrà a schiarire le idee per quanto riguarda quelli che potrebbero essere gli uomini scelti per scendere in campo, soprattutto nelle posizioni in cui abbiamo dei ballottaggi. Penso ad esempio al ruolo di terzino destro, no? Dove Christensen e Zibue possono essere in lotta per un posto. Penso al ruolo di seconda punta, dove ripeto Iker Bravo secondo me parte come favorito. E poi ovviamente il solito discorso del
delle fasce, no? Chi vuoi mettere, insomma, può essere Attà da una parte, può essere Kellenkamp dall'altra. Attenzione però anche a Pajero, che col Milan ha fatto un bello spezzone di gara quando è entrato. Fatto un bello spezzone di gara, esatto. Ci stava secondo me però a far giocare Attà, perché bisogna anche dare fiducia a questi giovani, dargli continuità. Chi invece potrebbe tornare a giocare a breve, poi ovviamente non sarà in ballottaggio per la partita del Ferraris, perché ci vuole ancora un po' di tempo, però chi potrebbe in realtà tornare a giocare a breve è Razvan Sava. No, sappiamo, no? Un portiere che ha avuto purtroppo questo piccolo problema, no? al quinto metacarpo, no? della mano, quindi si è dovuto operare, però adesso già si allenava, ovviamente solo con i piedi, quindi facciamo un po' di Sì. allenamenti, sai, costruzione dal basso, rinvii, rilanci Sì, lunghi. allenamenti sulla tecnica, Sulla no? Più che tecnica, altro. perché non poteva tanto ancora usare le mani, però la notizia positiva è che da questa settimana invece il ragazzo è tornato a usare le mani, che per un portiere sono leggermente importanti, quindi è una buona notizia anche per lui, perché Udinese, da avere paradossalmente un problema a portieri fino a pochissimo tempo fa, che giocava a padelli fino a un mese fa, no? E si è ritrovato ad avere un Okoye comunque in forma, un Sava che sta rientrando, e quindi forse quella scelta di mandare Selvig al Watford non era tanto sbagliata. No, beh, insomma, col senno di poi non era sbagliata, anche perché comunque forse è più giusto così, no? Anche perché Selvig sta comunque avendo un ruolo da protagonista al Watford, sta giocando titolare sin da quando è arrivato. Adesso però ti dico che secondo me, più che un'abbondanza a livello di portieri, si viene a creare un vero e proprio problema. Addirittura un problema. Secondo me sì, perché ritorna Sava, che è un portiere che comunque ha fatto vedere di essere assolutamente affidabile. C'è Okoye, come si fa a far stare in panchina uno dei due? Cioè, questo, no, quello che ti dico potrebbe essere il problema. Ovviamente Sava avrà ancora tempo, no, a disposizione per rientrare a pieno regime. Questa settimana ha appena iniziato comunque a fare le partitelle, no, a prendere parte in gruppo agli esercizi della squadra. Quindi sicuramente a Genova giocherà Okoye, però dopo vedremo, insomma. Sono due portieri forti secondo me tutti e due, ognuno con le sue caratteristiche peculiari, i suoi pregi e i loro difetti, però sì, ritengo che potrebbe venire a configurarsi un problema. Un problema secondo te riuscirà più Sava a strappare una convocazione contro il Genoa, o parliamo ancora di discorsi troppo prematuri per pensare a un Sava che rientra già tra i convocati contro il Genoa? Ma insomma, se vuole venire a far compagnia alla squadra può andare, non credo giocherà, no? Quindi ti dico, nel senso, tipica risposta alla Jessie questa. no, nel senso, non giocherà, quindi anche se non può giocare può anche andare in panchina, insomma, tanto di portieri ne vanno due, in panchina al massimo entrerà Padelli. Però, quindi, da questo punto di vista qui può essere convocato. Poi, sul fatto che sia impiegabile o meno, quello non so dirtelo. Insomma, bisogna vedere a che punto ha assorbito la botta e l'operazione, no? Perché ricordiamolo, è stato operato il 1° marzo, sì, quindi un mese fa più o meno. Quindi, sì, secondo me ci vuole ancora un pochino, però nel mentre, insomma, siamo in buone mani con Okoye. Mamma mia, assolutamente. Chi invece deve fare i conti con gli infortuni? Anche il Genoa, perché non solo l'Udinese ha qualche problema, abbiamo parlato di Toven, abbiamo parlato di Sava, non parliamo di Sanchez, ma sappiamo, no, che il Nigno anche lui ha qualche acciacco, qualche noia muscolare. Chi invece ha meno problemi, secondo me, di emergenza per quanto riguarda gli infortunati, però comunque qualche indisponibile c'è per la gara contro l'Udinese, è proprio il Genoa, i rossoblù, che tra l'altro oggi hanno fatto allenamento a porte aperte, quindi ci hanno un po' copiato l'idea, in realtà no, è una cosa che di solito si fa, ecco, l'Udinese che era da tanti anni che non la faceva, però ogni tanto si fa. E ti do una notizia, Jess, non ci sarà Balotelli. Ah, bella notizia. Sì, ormai Balotelli un po' finito fuori dai radar, no? Da un po' di tempo. Sì. No, sì, comunque, vabbè, Balotelli probabilmente, l'ho messo tra quelli in dubbio, ma probabilmente non verrà convocato. Invece sono in dubbio Cornet, che è un grande acquisto del Genoa nel mercato di gennaio, che è comunque un giocatore di gamma, un giocatore che poteva anche, può, perché è in dubbio, sta cercando di fare il possibile per recuperare, può mettere in difficoltà con la sua rapidità l'Udinese. Cuenca, Messias, che è un po' il 10, è un po' quello che ti dà la qualità, no? Ottova, quindi sono giocatori un po' anche a livello proprio numerico, sono tanti. Non ci sarà ovviamente Bani, che sappiamo per il lungo stop che ormai da un mese che lo tiene ai box, mentre ritorna a disposizione, qua può essere la prima grande chiave di lettura della partita, Vitinha. No, Vitinha, questo giocatore
ibrido, definisco così, che non è una prima punta, ma non è nemmeno una seconda punta, quindi non sai, è un 11,5, non sai che numero dargli, no? Cioè a pensare un po' che posizioni in campo, che però messo a fianco a Pinamonti, attenzione, quindi cioè, è un Genoa che ritrova l'attacco pesante anche. Sì, un buon giocatore, Vitinha, non ha inciso particolarmente a livello di gol, però comunque un giocatore che il suo apporto in termini fisici e di qualità lo porta sempre. Sicuramente, insomma, l'attenzionato numero 1 è Pinamonti, là davanti, che secondo me è comunque un buon giocatore. Pinamonti ha avuto anche un po' di sfortuna, no, negli ultimi anni, che dove è andato la squadra è retrocessa. Nelle squadre dove è andato sono sempre retrocesse. Quest'anno non sarà così, però comunque, grazie anche ai suoi gol. Grazie anche ai suoi gol, è un buon giocatore, è fisico, un buon piede. Per me è un giocatore comunque da squadra, ecco, di media classifica, che può fare, sì, da Genoa, ma non lo vedrei male neanche all'Udinese, sinceramente. Bravo, mi hai Pinamonti, rubato, ti volevo lanciare la provocazione. Per gli acquisti, per la prossima stagione. Allora, ormai Pinamonti è da 4 anni di fila che raggiunge la doppia cifra di gol, quindi ormai ha un cartellino che l'Udinese non rientra nella filosofia udinese, perché se io fossi udinese perdo Lucca a 40 milioni, ne metto 20 e prendo Pinamonti. C'ho comunque un attaccante che fa 10 gol all'anno, li fa, sì. So battere i rigori, so battere tutto, prendo Pinamonti. Sappiamo che però la filosofia dell'Udinese non è questa, quindi si andrà a cercare magari un altro profilo, però Pinamonti è un giocatore che a me piace molto in realtà, piace molto, che nella penuria di attaccanti italiani centrali che c'è in questo momento in nazionale io gli avrei dato qualche convocazione in più. Adesso ok che c'è Ken, Retteghi, è vero, tutto vero, c'è Lucca, però c'è stato un periodo in cui veramente segnava lui e basta, e Ciccio Caputo. Penso come eravamo messi. Tutto rispetto per Ciccio Caputo, però quindi per farti capire io gli avrei dato una possibilità, detto che è un attaccante che tra l'altro ha già raggiunto la doppia cifra anche quest'anno, se non sbaglio, è già a 10. Sì, se non è a 10 è vicino. Se è a 10 è a 9, adesso sì. non mi ricordo, comunque è vicinissimo con i suoi gol, ha fatto gol pesanti, tra cui quello dell'andata, sì. che ce lo ricordiamo molto bene, è stata la partita di Touré, tra l'altro. Sì, la partita farsa, come mi viene da dire, no? Perché la partita che è durata 2 minuti, poi c'è stata l'espulsione di Touré, hai giocato praticamente 90 minuti in 10 contro 11. Comunque ti dico, il Genoa, al di là poi di Pinamonti, di chi gli gioca accanto, è una squadra scorbuttica, una squadra ostica. Il loro stadio è sempre un catino bollente, è sempre difficile andare a giocare a Genova. Guarda, te lo dico, l'anno scorso ero a Genoa, in una delle peggiori partite da gestione Cioffi, 2-0 senza proprio neanche fare un tiro in porta, cioè 2-0 per il Genoa. Tant'è che le prime idee di esonero io l'avevo nasata già dopo quella sconfitta lì, però venne confermato e poi fino ad arrivare alla partita col Verona. Ma è un'atmosfera pazzesca là dentro. Sì. Cioè io sono andato lì, lo stadio, non la curva, lo stadio ha cantato per 90 minuti. Sì, è uno stadio all'inglese, no? Più o meno. Bravo. Come tipo di atmosfera. Bravo. Quindi bisognerà anche approcciarla bene, però diciamo che l'Udinese ha tutte le carte in tavola, secondo me, per fare risultato. Perché ti ho citato l'andata della partita col Genoa? Perché è stata la prima volta che lui c'era dal primo minuto col tridente pesante, 4-3-3. Sì. Non lo puoi fare perché non solo ti manca Toven, ma c'hai un Davis a un quarto di servizio, però che possa essere di nuovo, quando magari Rubin ci rivede quei colori lì. Poi tra l'altro era la prima di Vieira, pensa, passato non dico un girone perché adesso col calendario asimmetrico è molto più difficile fare i conti, però è passato un bel po'. Sì. E pensa che Genoa aveva preso e che Genoa troviamo adesso. Cioè pensa anche il lavoro di Vieira, arrivato come dire con Vieira il Genoa va in B, e invece guardate il lavoro che ha fatto. E che Udinese è stata, perché anche lì l'Udinese era un Udinese che era partita molto bene, ma poi si era arenata improvvisamente e non riusciva mai a vincere, no? Aveva fatto quella vittoria col Cagliari, poi basta, sì. No? Mette il 4-3-3, l'espulsione di Touré, no? Che possa essere magari anche questa la partita per risperimentare qualcosa di nuovo, no? Me lo auguro per Runjic, anche perché io non mi accontento di quello che ho visto quest'anno, te lo dico molto chiaramente, e poi dopo passiamo alle altre notizie dell'agenda. Però per chiudere il discorso Genoa-Udinese, io non mi accontento, e per introdurre quello successivo in realtà, io non mi accontento di quello che ho visto quest'anno. Cioè, se la stagione finisse oggi, io non sarei soddisfatto, per niente, perché è una squadra che comunque può ambire ai 50 punti, ci deve arrivare assolutamente. No, assolutamente, perché per il valore che è in rosa devi arrivare almeno a 50 punti, se no io lo considero un anno alla Sotil. Anzi, Sotil può dire io non ho avuto Deulofeu per 6 mesi che mi ha cambiato la stagione, sì. Sia in positivo che in negativo. Ok, che Runic non ha avuto Sanchez, ma non ha avuto quell'impatto. Sì.
E quindi il minimo arriva a 50 punti, ma soprattutto col materiale umano che è adesso, che sappiamo già che il prossimo anno non sarà così, non rimarrà intatto del tutto, io voglio vedere qualcosa di più. Anche solo come idee, come proposizione di qualcosa, che poi dopo lo farai con interpreti diversi il prossimo anno, va bene, ma intanto voglio vedere qualcosa. Quindi io non sono soddisfatto fino a questo momento della stagione, perché ci sono tanti se, tanti ma, no? Soprattutto d'inverno, nel periodo invernale. Sì. Però adesso hai 8 partite per sperimentare, per provare, per imbastire il lavoro dell'anno prossimo. Quindi mi aspetto veramente qualcosa di bello. Se io vedo l'Udinese che va al Ferraris col 3-5-2 conservativo, mi arrabbio, te lo dico già. Sì, sarebbe un po' un peccato buttare via quanto di buono fatto fino adesso, perché è stato fatto veramente un buon lavoro, come ha detto colui di cui parleremo tra poco nell'intervista. Rilascio che anticipiamo un po' i temi, Guarda, visto che a breve ne parleremo. Zac, così. Comunque sì, no, la stagione secondo me invece è stata buona, perché comunque ti sei salvato rispetto alla scorsa stagione con quei 2-3 mesi di anticipo, però forse è mancata quella capacità di riuscire a fare qualcosa di più, perché giocatori come Solé, come Biol, come lo stesso Lucca, sono giocatori che molto probabilmente l'anno prossimo chi lo sa dove saranno. Quest'anno ce li avevi, dovevi approfittarne per fare qualcosa di importante, che non dico arrivare in Europa, però quantomeno, insomma, sicuramente devi andare oltre i 50 punti. Sicuramente facciamo un po' il discorso udinese, lo chiudiamo, diciamo, parlando a distanza, perché ovviamente non ha parlato con noi, ma ha parlato il direttore, il responsabile, in realtà, più preciso dir così, il responsabile dell'area tecnica udinese, Gökhan Iller, che ha fatto il punto nel podcast Force Friul, che tu mi dirai che podcast è, un podcast nuovo lanciato proprio dall'Udinese Calcio in collaborazione con Banca 360 FVG, e ha parlato di tante cose, abbiamo estrapolato, no? Tre temi importanti, ne abbiamo già un po' toccati in questo discorso, però adesso li approfondiamo per chiudere un po' anche il discorso udinese. Sentiamo cosa ha detto Gökhan Iller. Praticamente qua a giocare in estero, abbiamo fatto bene in questi, diciamo, sono stato 4 anni, abbiamo fatto veramente bene, poi ho fatto la carriera che è stato intenso, duro, anche soddisfacente, perché ho vinto abbastanza trofei per me molto importanti. Volevo sempre finire più tardi possibile, e con 40 ho voluto di smettere con 40, non di prima, perché il numero mi piaceva di finire così. Numero tondo? Sì, tondo mi piace perché è stato perfetto di finire così, e subito in un altro veste con l'Udinese di nuovo cominciare una nuova cosa. Per me un grande orgoglio di tornare qui, perché ringrazio alla famiglia Pozzo che mi ha dato questa opportunità, e darò il massimo. Sì, diciamo che è un Gökhan Iller che racconta anche un po' se stesso, no? Subito si è lanciato in questa sua nuova avventura, no? Da responsabile dell'area tecnica, ritorna però in un posto che conosceva bene, un posto familiare che è l'Udinese, quindi già come valuti anche un po' superato, no? A livello proprio dirigenziale in questi primi 7-8 mesi di lavoro della sua nuova carriera. Ma il bilancio è assolutamente positivo. Sicuramente l'avvento di Iller comunque ha dato una sterzata, anche a livello, diciamo così, organizzativo, ma non solo. Intanto è una figura che comunque conosceva già l'ambiente, aveva già dunque seminato un proprio, insomma, una propria aveva già una base dalla quale partiva, ecco, diciamo così, un ambiente che conosceva molto bene. Sicuramente io credo che il suo impatto sia stato determinante anche in alcune scelte. Pensiamo ad esempio agli allenamenti a porte aperte, Esatto. che lui stesso ha caldeggiato come iniziativa, e si è rivelato sicuramente un'iniziativa importante di successo, l'abbiamo visto ogni qualvolta l'Udinese si è allenata a porte aperte. Ma poi anche a livello, credo, di peso specifico che egli ha nello spogliatoio, no? La sua personalità, comunque lo ha detto nell'intervista, è un giocatore che comunque ha giocato in diversi paesi, penso all'Italia, penso alla Svizzera, all'Inghilterra, alla Turchia, che ha vinto dappertutto. Non è stato protagonista, ma comunque nel palmarès suo c'è anche la vittoria della Premier League con Leicester. Quindi, insomma, stiamo parlando di un giocatore che ha fatto cose importanti e che è tornato a Udine, dove aveva lasciato un ricordo positivo di sé.
facendo cose altrettanto importanti, non solo dunque nel rapporto, nel ricucire questo rapporto con i tifosi, come parlavo prima, ma anche a livello appunto di rapporto con i giocatori, perché credo che sia una figura molto presente all'interno dello spogliatoio, una figura che ha sempre la parola giusta in ogni momento e in ogni periodo appunto della stagione, sia nei momenti positivi che nei momenti negativi. Sì, detto molto bene tu, è un uomo di campo. È un po' quello che secondo me era mancato anche l'anno scorso, ma non per criticare Balzaretti. Anzi, secondo me gli è stato affidato un compito che non era in grado di sostenere, ma non perché non fosse in grado, ma perché gli chiedevano di fare un po' tutto e alla fine niente. E quindi invece quest'anno la grande differenza, secondo me, che è stato molto bravo la società a fare, è stato smezzare la figura del responsabile dell'area tecnica e fare l'uomo mercato più societario, Nani, e l'uomo di campo, ex calciatore, Inler. Allora così riesci anche a avere entrambi i risultati, quindi un uomo mercato che ti aiuta nel far mercato e anche però un uomo di campo che segue l'allenatore, che vede gli allenamenti tutti i giorni, che parla con i ragazzi. Sì. Cioè Inler, ragazzi, è un secondo allenatore, cioè urla più di Rounic quando ci sono le partite. Io sono lì, lo sento, si sente solo Inler quando ci sono le partite, si sente solo Inler, Rounic fischia, Inler urla, ma si sente, perché ha un vocione molto profondo. Quindi veramente una figura, come diceva Jesse, importante e che ha un po' anche il segreto, anche la riuscita del lavoro di Rounic, perché per ambientarti così bene nella Serie A e capire così bene anche il popolo friulano, no? Sì. Rounic ha creato un rapporto bellissimo con l'ambiente, con la tifoseria, anche a merito di Inler, no? Che ha voluto le iniziative che hai citato tu, quindi sono tutte cose che poi alla fine, adesso, quando hai avuto già anche i risultati dalla tua parte, dici, ecco perché. No, all'inizio magari non riesci bene a ancora avere la visione a tutto tondo, adesso pian piano cominci a capire, e sempre rimanendo in tema di Inler, di Gökhan Inler, sempre per i vari temi che ha toccato, no? in questa intervista che ha fatto per il podcast dell'Udinese. Andiamo a sentire un altro spezzone, no Jesse? Così un altro tema interessante che secondo me ha toccato e poi vediamo assieme cosa ha detto. Tempo un attimo che parte. Posso dire La regia. che è stato un grande lavoro fino ad oggi, non abbiamo ancora finito, quindi serve ancora quegli ultimi 2 o 3 mesi a spingere, però posso dire la squadra veramente è cambiata mentalità e questo mi piace tanto perché come ero io, sempre al pezzo, quindi ti rivedi un po' in questi ragazzi nella squadra di quest'anno? No, sì, hanno bisogno di un sostegno, che soprattutto ho vissuto più di 20 anni questo, diciamo, spogliatoio, per loro è fondamentale la mia esperienza soprattutto. La sua esperienza, c'è la mentalità vincente, no? Abbiamo spiegato molto bene tu, no? Un uomo che ha vissuto tanti spogliatoi in tante culture, campionati diversi, ma tutti vincenti. E il suo obiettivo era anche questo, no? Riportare un po' la mentalità vincente, riportare anche un po' questo ambiente, no? Positivo, Sì. non negativo, positivo. C'è in parte riuscito. Secondo me c'è ancora tanto lavoro da fare da questo punto di vista, però c'è in parte riuscito. Questo Udinese con Toven che vince col Parma, MVP, 39 punti, e mi guarda e mi fa: adesso siamo salvi, guardiamo il Milan. Che in quel momento in effetti la classifica te lo permetteva, no? Sì. Adesso un po' meno, però in quel momento sì. E allora questa anche mentalità vincente, sì, è vero, un giocatore come Toven l'ha sempre avuto, ma per averlo in tutto il gruppo ci vuole anche un lavoro di questo tipo qua. Sì, ci vuole un lavoro di questo tipo, l'abbiamo detto bene in precedenza, quello che è stato l'apporto di Inler. Come dicevo prima, una figura importante a 360 gradi, uomo di campo, uomo che conosce il calcio, conosce l'Udinese, e secondo me appunto anche il fatto che comunque sia uno che in carriera ha vinto molto, incide a livello di personalità, a livello di apporto che dà insomma alla squadra. E quindi sì, io credo che anche uno dei protagonisti di questa stagione sia proprio Inler, perché comunque si è venuto a creare, secondo me, a livello di struttura, un qualcosa di importante, un allenatore capace che ha dimostrato di avere il polso della situazione, no? Anche nei momenti difficili come Rounic,
un direttore dell'area tecnica come Hiller che si occupa del campo e delle questioni inerenti al campo, e poi Gianluca Nani, no, che Assolutamente. è colui, insomma, che muove il mercato. Assolutamente. Hai citato 3 uomini importanti. Di Nani secondo me ne parleremo tanto quest'estate, detto che è un uomo che secondo me sarà un'estate bollente da sì, questo punto di detto vista. che per secondo me già la sua impronta si è vista, ma ne parleremo magari a bocce ferme, perché secondo me è giusto parlare di mercato, di scelte di mercato una volta che il campionato è finito, così hai proprio una visione totale, perché adesso magari sai, può succedere ancora di tutto. Però abbiamo parlato di Hiller, e Hiller però ha parlato, come stiamo parlando noi da un bel po' di mesi, anche di Runjic, suo fido compagno di viaggio. Andiamo a sentire cosa ha detto nello specifico. Dire 2 o 3 cose su di lui, che dà veramente il massimo, che ogni giorno qua, anzi lui sicuramente sta ancora lavorando, stiamo due entrambi che lavoriamo. Ecco, tu che hai girato il mondo, hai vissuto diversi campionati, come definiresti un po' la personalità del mister e il tipo di lavoro che sta facendo? No, mister è testa di tedesco, non di cosa. No, testa tedesca. È testardo ma determinato, Sì, immagino. Anche un po' ha un po' di cose balcani, quindi sì, è carico lui, cura le cose veramente per bene, anche quando abbiamo problemi sui giocatori o sulle cose, subito risolviamo. Questo secondo me è anche una chiave importante, di risolvere le cose subito. Risolvere cose subito, come nel caso Lucca, no? È stato emblematico e anche un messaggio super positivo che ha lanciato l'Udinese anche a livello nazionale, per come è stato gestito lo stesso allenatore. Secondo te Runjic è un po' più tedesco, un po' più slavo, un po' più balcanico? Come lo vedi dopo un po' che lo stai conoscendo? Lo vedo internazionale, diciamo così. Okay. Diciamo, prendiamo tutto insieme e facciamo e parliamo così. Un allenatore, come ho detto in precedenza, un allenatore che non ha paura di prendere decisioni forti. Hai citato bene prima l'esempio di Lecce, io credo che quello lì sia un po' il sunto di quello che è Runjic. Ha fatto tirare il rigore a Lucca, l'ha sostituito, l'ha salutato, no, con tanto di stretta di mano quando Sì, è come uscito, per dire not problem. è finita lì, perché dopo alla fine la situazione è stata risolta in spogliatoio e nessuno più ne ha parlato negativamente, quindi ha dimostrato di avere in mano lo spogliatoio, di sapere che cosa fare. Poi a livello di campo c'è stata qualche partita, no, dove magari ha sbagliato anche lui qualcosa, ma penso soprattutto ad esempio all'inizio gara, alla formazione. Mi viene in mente la gara contro il Como, no, dove secondo me sbagliò la formazione iniziale, però per il resto io credo che il bilancio sull'avventura di Runjic fino a questo momento sia positiva. E appunto è un allenatore che mi chiedevi prima, tedesco, serbo, slavo, sì, le ha un po' tutte, no? Ha un po' quella mentalità da lavoratore, però anche quel carattere slavo, no? Come si dice, che fa bene. Cioè, è un allenatore che secondo me è l'allenatore giusto per questa squadra. E di Friulano cos'ha? Se ha qualcosa di Friulano. Friulano, si dice che i friulani sono lavoratori che lavorano in silenzio, anche qui secondo me anche Runjic è un grande lavoratore. Sì, pochi proclami. Ha fatto subito il pompiere quando si parlava di Europa, spegnendo il fuoco. Sì, è uno testa bassa e pedalare, come si dice, quindi questo è un po' il suo motto. È vero, bravo. Mi è piaciuta la risposta sul Friulano. Allora ti faccio un'ultima domanda, ti faccio vedere 2 foto e ti chiedo che fine hanno fatto? Che fine hanno fatto, Jesse? Tanto chiediamo da casa se si ricordano chi sono. Beh, insomma, quella a sinistra penso abbastanza, anche quello a destra, anche se si vede in azione di gioco. Un po' meno se lo ricordano. Vabbè, comunque sì, che fine Parti hanno da quello fatto? sinistra, allora. Che fine hanno fatto? Hanno entrambi esordito con le loro nuove squadre nel weekend. Da una parte ovviamente c'è Festi e Bosele, la freccia irlandese, la freccia irlandese, che appunto è stato ceduto all'Istanbul Başakşehir. È arrivato infortunato perché il Başakşehir lo ha acquistato dall'Udinese infortunato, dopo che l'Udinese lo aveva richiamato dal prestito al Watford, e ha avuto modo di esordire nell'ultima giornata di campionato.
Dall'altra parte invece troviamo Axel Guessan, difensore francese classe 2004, che è finito addirittura in Norvegia a giocare al Kristiansund, una roba del genere. In pratica è una squadra comunque di bassa classifica in Norvegia, dove sta cercando di trovare quello spazio che in Europa non aveva avuto, perché ricordiamolo, in questa stagione ha giocato principalmente con la Primavera. Lo scorso anno venne ceduto in prestito in Olanda, ma anche lì trovò pochissimo spazio. Ora questa cessione a titolo definitivo dall'Udinese al club norvegese, dove sta provando a rilanciare le proprie ambizioni. Sì, diciamo che è due giocatori che purtroppo non sono riusciti a incidere. Pio Boselli forse non è riuscito a proprio metterci quel potenziale che aveva fatto leggermente intravedere in una partita piovosa a San Siro, dove un gol del Tucu Pereira sul calcio di rigore fu determinante per garare la prima vittoria dell'anno scorso. Pensa, 10ª giornata, Cioffi subentra Sottile alla 9ª, e alla 10ª giornata arrivò la prima vittoria. Pensa un po', sembra di parlare di un'era geologica fa, e invece è un anno e mezzo fa. Detto questo, cambiamo, passiamo alla palla spicchi, perché è giusto parlare anche di basket, perché oggi gioca l'Apu, gioca all'Allianz Cloud di Milano contro l'Urania Milano, dove a 500 metri più in là ci sarà il derby Coppa Italia Milan-Inter. Non so quale delle due partite guarderai. È il derby. L'Apu dovevi dire, dai, ma l'avevo preparato mezz'ora, mi raccomando, di la risposta. Ha sbagliato. Niente, ha sbagliato. Avanti del calcio, il derby. Ha sbagliato. Bello tutto, però insomma seguiremo anche l'Apu. Ricordiamo, palla 2 all'ora 20, una partita importantissima perché l'Apu si avvicina a questo sogno, promozione in Serie A1. Bastano 3 vittorie su 5 nelle ultime partite, quindi è molto importante, un recupero però molto difficile, perché si va a giocare in casa dell'Urania Milano contro un giocatore che ha fatto la storia della pallacanestro italiana e anche passato per Udine, che è Ale Gentile, che è un po' la stella di Udine, però c'è anche Andrea Amato, altro ex bianconero, e di solito Ale Gentile quando vede le ex squadre spara un ventello così di tranquillità, quindi per quello siamo un po' preoccupati, però i ragazzi volano sulle ali dell'entusiasmo dopo il grande successo contro la Fortitudo. Ieri abbiamo sentito un po' le parole di l'assistant coach di Vertemati Gerosa, che ha un po' presentato, no? Nella puntata di ieri dell'agenda vi abbiamo fatto vedere, vi abbiamo fatto sentire, anzi meglio dir così, quello che aveva un po' detto, no? sulla partita. Ha parlato anche coach Cardani, Marco Cardani dell'Urania Milano, no? Che ha presentato un po' così, no? L'avversario, sappiamo di avere di fronte la squadra che è ormai vicinissima a conseguire la promozione diretta. Udine è in vetta con merito ed ha un roster di straordinaria qualità. Tanti protagonisti e giocatori di talento e sostanza che ti sanno creare molti problemi durante le partite. Resta però anche un grande stimolo per noi. È un po' questo, no? La più grande preoccupazione, perché parliamo della trasferta contro l'Urania Milano, che è comunque una squadra che lotta per ottenere un piazzamento playoff molto importante, no? Perché poi dopo classifica alla mano, no? Sappiamo che l'Urania è lì a lottare per un piazzamento che merita, no? Però la cosa importante è che quando giochi sempre con la capolista, tipo l'Udinese nel secondo tempo, vai un po' anche con l'atteggiamento che non ho nulla da perdere, no? Tanto gioco contro la più forte. Cerchi sempre di fare la partita della vita, no? Quando giochi. Bravissimo. E allora per quello, secondo me, tutti pensano già allo scontro diretto con Rimini, che ci sarà al Carnera domenica 13 aprile, ma in realtà secondo me le due partite chiave per la promozione diretta in Serie 1 dell'Apu saranno oggi all'Allianz Cloud contro l'Urania Milano, che se guardiamo comunque una squadra che è ottava in un gruppone, sì, dove sono tutte lì a distanza di pochissimi punti, e soprattutto la trasferta di domenica a 100 contro una squadra che lotta per salvarsi, e quindi è coltello tra i denti, non guarda in faccia a nessuno e proverà a fare la partita della vita. Un Apu che deve imporsi, sarà molto, molto importante approcciare bene la partita. Bisogna stare attenti, perché Milano poi è una squadra che gioca molto bene di squadra, per poi dopo appoggiarsi alle forti individualità che ha, in particolare Alessandro Gentile, che non serve che stia io qui a presentarvi e a dirvi chi è, perché ovviamente lo conoscete bene tutti, e quindi bisognerà capire anche molto bene a livello difensivo, no? Chi metterà coach Vertemati e il suo staff, che avranno deciso, no? Di mettere in accoppiata con Alessandro Gentile per metterlo in marcatura e cercare un attimo di limitare anche il suo talento offensivo, perché poi dopo Ale Gentile
per il quale io stravedo, quindi sono un po' di parte, no? nel raccontare anche se l'avversario è uno dei giocatori con il quale sono cresciuto da piccolo, quindi ho un po' un valore affettivo, no? Cioè, nei miei confronti, cioè nei suoi confronti da parte mia. E Ale Gentile è un giocatore che ti dà veramente tanto a livello offensivo, però ti dà veramente poco a livello difensivo. Quindi bisognerà, cioè un po' la chiave del match sarà anche cercare di limitare Gentile e sfruttare gli spazi che Gentile ti lascerà. E quindi sarà molto anche quella una delle tante chiavi di questa partita che ovviamente i ragazzi hanno preparato a Udine, che poi ricordiamo partita ieri alla direzione di Milano, oggi gioca alle ore 20 diretta su Rai Sport, quindi non mettere il canale 5 ma metti Rai Sport e guardati l'APU, per poi dopo fare un attimo un mini programma, no, sul calendario, per poi dopo andare, come dicevo, domenica 6 aprile a 100 alle ore 18, altra trasferta importante, poi c'è il grande scontro diretto, l'ultimo grande crocevia della stagione, definiamolo così, poi la partita che stanno aspettando tutti con Rimini, che paradossalmente se vinci sia con Milano che con Cento arrivi con Rimini che basta una vittoria, sei aritmeticamente in Serie A1, se ne perdi una delle due o tutte e due diventa ancora più importante perché devi assolutamente non fallire per provare ad andare, quindi è un po' il match che attendono tutti, ma prima ci sono queste due trasferte importanti. Io credo, sì, dicevi bene prima, credo che più che comunque lo scontro diretto sia importante arrivarci allo scontro diretto con il bottino pieno. No, perché comunque si dice che lo scontro diretto è importante, però allo stesso modo è importante arrivarci tenendo la distanza Bravo. che hai adesso da Rimini, no? Quindi è importante vincere già da stasera. È importante vincere già da stasera perché sono poi le classiche partite trappola dove magari arrivi lì carico dopo una bella prestazione contro la Fortitudo e fai il passo falso, quindi devi approcciarla bene la Poi partita. Milano comunque è un grande avversario, cioè ricordiamolo. Sì, insomma, nel lì senso, in zona playoff comunque... cioè con una vittoria si ritrova al quinto posto, per farci capire. Il gruppone comunque molto quindi compatto lì. Però bisogna stare attenti, bisogna evidentemente provare a sperare anche no, che Rimini perda qualche punto per strada, così da arrivare un po' più rilassati al big match, però sì, sono partite da giocare, ovviamente come dicevi tu, se le vinci tutte sali, cioè la matematica non è un'opinione. Mamma quindi... mia, Jesse mi chiude anche con la frase fatta sulla matematica, è citato bene anche Rimini, perché ricordiamo Rimini assieme a Udine, se vi ho riproiettato la classifica, è una delle squadre che hanno una partita in meno, perché in realtà sono state giocate 34 giornate, Udine farà il recupero della 28esima giornata, come farà Rimini, però che non gioca oggi, ma giocherà domani in casa al Pala Flaminio contro la Juve Cremona. Perché dico questo? Perché è chiaro che Rimini farà il recupero già sapendo che risultato avrà fatto Udine. In caso di sconfitta, senti un po' di acquolina in bocca e poi, con tutto il rispetto, Rimini è una partita molto più semplice da recuperare, quella con Cremona in casa piuttosto che quella di Udine che va all'Allianz Cloud contro l'Urania Milano. Però se vinci, cioè se Udine non vince, è chiaro che sei molto più motivato, no? Perché ti puoi portare paradossalmente a -2 a 2 giornate allo scontro diretto, che tu hai già vinto l'andata, tra l'altro. Ma allo stesso tempo, sai, se Udine invece fa il risultato stasera, Rimini si ritrova costretto a non poter fallire. Un impegno che è vero che sulla carta danno tutti i Rimini vincente, però poi deve effettivamente vincerla. E come abbiamo detto per Cento prima, che sono squadre che lottano magari per la salvezza, ma giocano contro le più forti, quindi giocano un po' con anche quella spensieratezza di dire non ho nulla da perdere. Lo stesso discorso vale anche per Cremona che va al Palaflaminio di Rimini, quindi è un campionato veramente equilibratissimo. Secondo me la classifica è esemplificativa, cioè tra il primo e il 10° posto ci sono 6 vittorie di differenza, cioè è una cosa che io a ricordo, cioè a memoria non mi ricordo di aver visto, cioè è un campionato super equilibrato, basta veramente una vittoria, tipo Cividale che batte Brindisi, dal 9° posto è salita al 5°, cioè per farvi capire quanto veramente è equilibrato questo campionato e quanto saranno belli i playoff, al quali speriamo che Udine non ci arriverà perché sarà andata su con la promozione diretta, però attenzione a Rimini. Quindi ho sempre fatto un po' questa grande chiosa, questa grande parentesi su Rimini, perché? Perché Rimini, attenzione, che è una squadra che non sta perdendo tempo, perché è partita molto bene, ha fatto un ottimo inizio, all'inizio sembrava la grande favorita, poi ha avuto un momento di flessione in cui ha perso un po' di punti e Udine e Cantù l'hanno recuperata, fino ad arrivare a un momento di crisi con la netta sconfitta in Coppa Italia, Final Four, semifinale con Cividale, con un Dell'Agnello in versione veramente Giannis Antetokounmpo, però una Rimini che si è ripresa molto bene, ha vinto con anche
abbastanza facilità ad Avellino l'ultima giornata di 20-28 punti, non mi ricordo, e che si è anche rafforzata, perché c'era ancora pochissimi giorni per la finestra del mercato, ancora aperta, e Rimini ha fatto un grande acquisto, perché viene dalla Serie A1, questo ragazzo si chiama Luca Conti, classe 2000, viene dalla Serie A1, dalla Vanoli Cremona, sceso in A2, ed è un profilo molto interessante, perché comunque è un ragazzo che si incastra benissimo anche un po' nel gioco di Sandro Dell'Agnello, il coach Sandro Dell'Agnello, no? Un po' quelle caratteristiche che cerca Rimini in un esterno, e penso che possa essere un po' quel qualcosina in più, no? Per provare a acchiappare Rimini e acchiappare Udine, scusate, provare ad acchiappare Udine in una clamorosa, no? Rimonta per il primo posto, oppure in caso di poi mancato aggancio, comunque Rimini prende un gran rinforzo per i playoff, quindi attenzione anche a Rimini, perché sai, si presenterà poi dopo a Udine, vedremo con che classifica in base a queste ultime 2 partite, ma si presenterà con un rinforzo importante. Luca Conti, classe 2000, viene dalla Serie A1, quindi attenzione, vedremo già da stasera cosa ci prospetterà la classifica. Ricordo, ore 20 all'Allianz Cloud. Urania Milano a Udine. Ritorniamo al calcio, passiamo al calcio invece dilettantistico. So che Jesse voleva parlare dell'eccellenza, ma noi parliamo invece della Serie D, no? Abbiamo fatto un po' il punto, no? Proietto un attimo la classifica, perché abbiamo 3 situazioni, no? Parliamo un attimo, facciamo un breve punto sulle 3 squadre friulane, partendo ovviamente dalla più importante, il Charlins Muzzane, che nonostante la sconfitta, no? Contro la Luparense nell'ultimo turno, è lì, è molto vicino alla zona playoff, e un anno che, se pensiamo solamente a cosa succedeva l'anno scorso, è più che positivo. Grande investimento quest'anno del presidente Zanuta sullo staff tecnico, no? Zironelli e Pippo Maniero come suo vice hanno creato veramente anche un gruppo, no? Molto solido e compatto, e il Charlins secondo me può essere anche un outsider per gli eventuali playoff, perché comunque, sai, è lì, mancano ancora un po' di giornate, perché non provarci? Sì, è lì, da questo punto di vista, però la sconfitta contro la Luparense ha lasciato un po' l'amaro in bocca, perché quelle davanti comunque hanno frenato, e quindi avevi una bella occasione per provare ad inserirti tra le prime 5. Lo ricordiamo, i playoff si giocano dal secondo al quinto posto, e va bene ricordare anche questa cosa, i playoff in Serie D sono un po' una soddisfazione, cioè ti danno la soddisfazione di fare una post season ma non mettono nulla in palio. Però comunque sarebbe importante arrivarci, perché comunque in questo modo il Charlins Muzzane raggiungerebbe un obiettivo storico, visto che la squadra del patron Zanutta non è mai arrivata così in alto in Serie D. Sono 2 i punti che separano i friulani dal Villa Valle, che è la squadra che al momento occupa il quinto posto, e ci sarà insomma l'occasione di provare ad agganciare questo posto nelle ultime 5 giornate di campionato. Invece parlando del Brian, il Brian invece è un anno più che positivo, no? Cioè, positivo, sì. Salvezza tranquilla, conferma di un bomber come Ciriello, no? Che non si pensava, è un grande bomber per l'eccellenza, chissà se sarà pronto per la Serie D, e invece a suo Nicole ha zittito tutte le critiche, e come primo anno direi che forse neanche la società stessa se l'aspettava così bene. Sì, la salvezza non è ancora matematica, c'è da fare ancora qualche punto, l'ha detto anche Mister Moras in un'intervista rilasciata ieri da Tutto Campo, dove appunto dice che sì, c'è ancora da fare qualche punto, però parer mio il Brian Lignano va verso la salvezza, anche ti dico, vedendo la classifica, anche senza fare i play-out, perché comunque lo merita, viene da una striscia positiva importante nelle ultime giornate. Domenica ha pareggiato 0-0 contro il Campodarsego, che arrivava al Tegil forte del terzo posto in classifica, e quindi ha ottenuto un punto importante. È sempre importante appunto muovere la classifica, cercare di fare punto in ogni giornata, soprattutto in un campionato difficile e con tante squadre, come appunto lo è la Serie D, il girone C in particolar modo. Per un Brian Lignano che si salva c'è invece un Chions che miracolo serve, dai. Ha vinto domenica contro il Montecchio Maggiore, una gara scontro diretto. Una gara che se fallivi potevi fare le valigie, però insomma è una vittoria che secondo me rischia di essere una vittoria che conta poco. Ti dico anche perché adesso il Chions andrà ad affrontare domenica il Treviso e la settimana dopo le Dolomiti Bellunesi, rispettivamente seconda e prima della classe.
Al momento non sarebbe retrocessione diretta a livello formale, perché retrocedono direttamente le ultime due, quindi in questo caso il Lavis, che è già andato matematicamente, e il Montecchio Maggiore, però il Chions non disputerebbe il proprio play-out contro il Bassano a causa della forbice di punti troppo larga, Sì, perché non bravo. possono esserci più di 6 punti di distanza tra le squadre. Quindi, come possiamo ben vedere, l'obiettivo del Chios da qui alla fine deve essere quello di cercare di prendere il Ciserano Bergamo, che è, se non sbaglio, adesso non vedo la classifica, tu che vedi? Dimmi, 34. 34 e 26. 26, quindi Son sono tanti. 8 punti. Sono tantissimi. Devi cercare di mangiare 8 punti a quelli davanti. Con 5 giornate che mancano, affronti le prime due in classifica, le prossime due, devi fare veramente un'impresa. Mezzo miracolo, Jesse, un mezzo miracolo, però tanta fiducia alle nostre squadre friulane, e in particolare ovviamente al Charlins e al Chions. Mi permetti di aggiungere, perché tu hai detto che non è ancora aritmetica la salvezza, ma secondo me il Brian Lignano ha fatto una stagione talmente tanto importante che sì, è vero che è un attimo essere risucchiati, ma non credo, visto anche il momento che stanno dei ragazzi di Max Moras. Tra l'altro il Brian Lignano affronterà il Montecchio Maggiore domenica. Sì, quindi poi è tra uno l'altro spareggio che se vinci scappi via. la metti in Esatto. sicurezza. E il Charlins speriamo riesca a fare questo primo risultato storico, perché per una squadra che l'anno scorso era retrocessa in eccellenza sarebbe veramente tanta roba. Il Chions è dura, però sappiamo le imprese, no? Sono quelle belle, no? Anche l'Udinese l'anno scorso, poi il gol di Coppa, la Verona l'aveva andata tutti in Serie B, e poi Davis ci ha salvato. Chiudiamo l'agenda facendo un ultimo punto, sempre sullo sport della nostra regione, sempre con il calcio, ma a 5 in questo momento, quindi passiamo al futsal, dove sabato 5 aprile ci sarà l'ultima giornata della regular season, dove i ragazzi di Mister Tita Pittini giocheranno al Palagesteco contro il Futsal Atesina, una gara che in realtà non dirà niente in termini di classifica, perché è da 2 giornate ormai che i gialloblues sono aritmeticamente nella zona play-out, che già hanno evitato la retrocessione diretta, che è una cosa positiva. Sappiamo dell'anno tribolato, problemi con lo straniero che poi va via dopo 2 mesi di stagione, quindi c'è stato anche un po' di problemi che hanno rallentato il percorso di una squadra che si sarebbe dovuta salvare in realtà con grande tranquillità, perché ai nastri di partenza era nella top 6, top 7 squadre del campionato, però un inizio di stagione veramente complicato e un tentativo di rimonta nella seconda parte del campionato non è bastato per evitare la zona play-out, che non cambierà tanto in realtà a livello di classifica, perché in realtà Jesse ci giochiamo l'ultima giornata con la squadra di Tita Pittini, che può arrivare o nona o decima, contro il Negres, l'altra squadra che è già aritmeticamente in play-out, quindi sappiamo già quale sarà lo spareggio salvezza, quindi Negres e Eagles Futsal. La seconda di come si giocherà l'ultima giornata, con l'Eagles Futsal che ospiteranno il Futsal Atesina, mentre Negres giocherà in casa contro il Team Giorgione Padova, squadra in realtà che lotta per un piazzamento playoff, e adesso è dentro il gruppo playoff, ma vuole cercare di arrivare il più in alto possibile per avere poi dopo un incrocio migliore. E a seconda di se ti piazzerai nono o decimo, avrai gara 1 in casa e poi gara 2 in trasferta, quindi anche importante, sai, per il fattore campo, no? Sì. Queste cose sono quei discorsi che alla fine sei già che affronti, però sai, se hai dopo il fattore casa ti dà forse quel pizzico di serenità in più in questi casi nell'affrontare questa doppia sfida. Sì, lì dipende, perché poi comunque credo che i playoff, così come gli spareggi, siano un po' gare a sé stanti, no? Dove probabilmente insomma lasci alle spalle quella che è stata la stagione regolare e ti concentri su una partita che è decisiva, perché lì decidi appunto le sorti di quella che è la tua stagione. L'ultima giornata di campionato sarà una giornata un po' interlocutoria, dove effettivamente rimane solamente da decidere se giochi in casa o fuori il play out. Sì, esatto. E quindi sì, staremo a vedere. Io credo che comunque i ragazzi di Mister Pittini cercheranno di, secondo me, preservare le forze, no, in vista del grande appuntamento che sarà quello del play out. Quindi non mi attendo sicuramente a una gara dove magari andrai a mettere in campo tutte quelle che sono le tue energie, o a rischiare, ad esempio, se i giocatori non al 100%, non andrei a rischiarli in questa gara, ma li andrei a conservare per quello che sarà poi l'appuntamento clou, l'appuntamento decisivo, dove
appunto si decidono le sorti della stagione. Sì, infatti un po' di turnover verrà fatto, giocherà per la seconda gara consecutiva Dinucci, il terzo portiere, no, secondo portiere in realtà, scusate, anche per una sorta di riconoscenza, no? Per un ragazzo che è giovane, che ha bisogno di giocare, che però, vista anche un po' la situazione, ha avuto poco spazio. E l'importante, come diceva Mister Pittini, che è stato ospite nostro la scorsa settimana qua all'agenda per fare il punto sul futsal, ci raccontava che sì, è vero, non contano niente queste partite, ma sai, vincere aiuta a vincere, no? Quindi sai, chiudere bene, con una buona prestazione, con magari anche una vittoria, ti dà un po' più un po' di carica in più, e un po' di entusiasmo, esatto, metti un po' di entusiasmo nell'ambiente, in settimana lavori un po' meglio e di conseguenza ti prepari meglio. Chi invece si prepara meglio domani è Stefano Pontoni, che sarà protagonista qui all'agenda giovedì alle ore 3 per fare il punto su quello che sarà successo nello Sport Friulano. Avremo tanti argomenti da cui trattare, in particolare l'Udinese, sarà giornata di vigilia col Genoa, ci saranno le parole di Runic in conferenza, commenteremo quello che avrà detto, le probabili informazioni di entrambe le squadre, ci sarà l'Apo, sapremo che risultato avrà fatto stasera l'Allianz Cloud contro l'Urania Milano, quindi parleremo anche un po' di cosa succederà in base a una vittoria dell'Apo o in base a una sconfitta dell'Apo, e che vittoria o che sconfitta sarà stata quella dei bianconeri. Poi ci avvicineremo alla Web Cividale, che si avvicina all'impegno contro puntata bella contro densa. Fortitudo, una puntata densissima, ma come sono sempre dense le puntate dell'agenda, quindi ormai lo state imparando. Jesse, se vuoi dirlo tu, l'appuntamento è ogni giorno, dal lunedì al venerdì. Dal lunedì al venerdì, dalle 15 alle 16. Sì, tu torni indietro all'inglese, vuoi addirittura fai il fuso orario al contrario a Jesse, però sempre qui sintonizzati con l'agenda. Grazie Jesse per essere stato con me. Grazie a te, un saluto a tutti, alla prossima. E ci diamo appuntamento domani, sempre qui con l'agenda. Un saluto. Vediamo se vi vogliamo salutare. Udinese lotta mai si arrende, Udine top anche nel basket, il cuore si accende, Cividale, grinta e passione, Valle Calmasson svola, che emozione, l'agenda chiama, resta con noi, Friuli Sportivo, siamo eroi, risultati con l'azione, ogni giorno un'emozione. Se siamo con te. Il 5-6 aprile. Il 5-6 aprile in Fiera ad Udine arriva la Fiera del Tempo Libero Alpe Adria, il salone del tempo libero, divertimento e outdoor. Viaggi, camper, campeggio, biciclette e accessori. Con lo stesso biglietto Mantra, la Fiera del Benessere, My Fantastic Pets e mongolfiere in volo vincolato. Fiera del Tempo Libero Alpe Adria, 5-6 aprile, Fiera di Udine. Riduzione su fieradeltempoliberoalpeadria.it.